Cioè, in questo video ti mostrerò come specchiare la fotocamera frontale sul tuo Pocophone. Puoi vedere che quando apro la fotocamera e scatto un selfie, ad esempio con la mano così, poi la fotocamera lo specchia. Quindi in realtà lo capovolge, così sembra che sia reale, non specchiato. Quindi se metti del testo davanti, lo capovolgerà così non sarà specchiato. Ma potresti voler disattivare questa impostazione. Per farlo, clicca qui, poi vai su Impostazioni. Vai su Impostazioni Selfie e attiva o disattiva Specchia fotocamera frontale, a seconda delle tue preferenze. E ora, quando scatto una foto a qualcosa, puoi vedere che non la specchia. E questo è tutto per oggi. Non dimenticare di mettere mi piace e iscriverti. Ci vediamo la prossima volta.